siamo qua riuniti in Piazza Marina per vedere l'esibizione del Dragon. Sono in compagnia anche del poeta Bruno Mancini, al quale ho sottoposto la mia intenzione di entrare nel loro gruppo per l'antologia poetica che a breve si presenterà a Milano. Quindi vorrei anche io dare un contributo inserendo nella raccolta alcune mie liriche. Quindi ho visto che Bruno ha preso questa mia iniziativa con molto entusiasmo e soddisfatto di vedere che c'è ancora un po' di fermento artistico e noi siamo dei modesti rappresentanti isolani. Ho già pubblicato alcune raccolte di poesia, la prima titolava Sognare in versi, una raccolta edita da De Frede, in cui si trattano vari temi, dall'amore al mio rapporto con il divino, con la natura, eccetera. Poi ho pubblicato un'altra raccolta, inserendo anche un piccolo racconto mitologico, dal titolo L'isola verde tra mito e poesia. Anche qui più che altro le liriche erano dedicate ai posti più suggestivi ed emblematici dell'isola di Ischia, come il Castello Aragonese, il Fungo, o per quanto riguarda le nostre bellezze naturali come le acque termali, eccetera. Poi ho pubblicato una breve raccolta di liriche sulla mia squadra del cuore, sul Napoli, rinascita sia dal fallimento al ritorno ai fasti di un tempo. E poi l'ultimo libro con Graus Editore, ho pubblicato L'invisibile esiste nel visibile, in cui vi è inserito un racconto fantastico e alcune mie liriche. Quindi adesso sono ben lieto di partecipare anche io a questa antologia poetica che gli scrittori e i poeti isolani hanno portato avanti da alcuni anni con molto entusiasmo. Arrivederci a tutti e ci rivediamo. Grazie.